Eccoci qua, sto andando da Sovenasca, se riesco a trovare la strada giusta, sembra che sono qui, ciao ciao, bellissima giornata, spettacolare. L'impiazione è sempre quella, ma c'è la neve. Ma è divertente. Boh, ma non capisco dove sono, ma andiamo. Eccoci qua, adesso scendo giù la bilanetta. Sono abbastanza riprese. Grazie a tutti. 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 Ah, strada di strada. Grazie a tutti.